Ciao a tutti amici dell'Aquario, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami Acquario e le tendenze energetiche disponibili per l'inverno 2026. Abbiamo la carta del Papa, amici dell'Aquario. Direi che è molto positiva, è una carta che ci parla di contratti, che ci parla di ufficializzazioni, anche di maestri, potrebbero essere maestri spirituali o guide. Andiamo a vedere di che cosa si tratta nello specifico con i tarocchi. Vi ricordo che le letture sono per un gruppo, è facile che non risuoni tutto. Se non risuonasse nulla o se voleste completare il messaggio, vi invito ad ascoltare l'ascendente o il segno lunare. Per capire poi come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida, trovate il link sotto nella descrizione del video. Sempre in descrizione trovate anche il mio indirizzo email per le consulenze personalizzate, il link alla pagina web, il numero di telefono, i link ai corsi gratuiti presenti sul canale e i link ai corsi di tarocchi di livello intermedio, uno live che partirà a gennaio 2026 e poi ce n'è un altro video registrato che è, diciamo, indicato per chi si vuole approcciare al mondo della cartomanzia. Bene. Sette di coppe, 5 di pentacoli, 6 di coppe, regina di spade, abbiamo l'appeso e un re di pentacoli. Ragazzi, c'è un 7 di coppe all'inizio della linea e io ho come l'idea che vi siate come creati delle aspettative, delle ideologie di qualcosa o di qualcuno che effettivamente potrebbero non essere tutte concretizzabili. Andiamo a vederlo, diavolo. E 2 di coppe, potrebbero essere illusioni romantiche, soprattutto se state già frequentando qualcuno. Potrebbero anche, se per esempio siete single, essere illusioni sul romanticismo, sulla relazione, su qualche cosa di astratto. È come se aveste la testa un po' in aria. Andiamo a vedere il 5 di pentacoli. Bene. 7 di pentacoli e ruote della fortuna. Dunque, considerato che sono cioè due pentacoli e la ruota della fortuna che comunque è collegata al denaro, io ho la sensazione, sì, potrebbe essere una relazione romantica, ma anche no. Cioè, nel senso, anche una qualsiasi tipo di relazione, dove con questo 5 di pentacoli potrebbero esserci come delle carenze, e qui con la ruota della fortuna c'è come uno switch, un cambio ad un certo punto. Non credo che sarà immediato, perché comunque il 7 di pentacoli mi dice che è un momento lento, però effettivamente con la ruota della fortuna c'è una buona speranza. Andiamo a vedere 6 di coppe. Sette di coppe, 6 di bastoni, 6 di pentacoli e regina di pentacoli. Allora ragazzi, se c'è qualche tipo di relazione, qui il diavolo ha preso un significato di clandestinità per me, che non sapete se possa evolvere o no, con queste carte secondo me sì, può evolvere. Vi dico, se di coppe normalmente
è collegato al sogno e ci sta un po' con le illusioni, con le cose diciamo astratte. Qui ce l'avete di nuovo, il 7 di coppe. Però il punto qual è? Che con questi due 6 sento che è come se ci fosse un qualche risultato che andrete a raggiungere. Vi faccio un esempio, state frequentando qualcuno di nascosto, non perché sia necessariamente una relazione a tre, perché magari non vi va di così ufficializzare troppo la cosa prima di essere certi, quindi è un po' come nascosta. E sento che ad un certo punto nel periodo invernale potrebbe esserci come appunto un coming out nella relazione, potrebbe essere un'ufficializzazione, un qualche tipo di traguardo che si stabilisce, ok, allora abbiamo detto che, non lo so, si sta bene insieme e si decide di iniziare a frequentarsi con una certa responsabilità, piuttosto che cose per lo stile. Non è ancora definita, secondo me, ma c'è come un qualche cosa che dà speranza perché effettivamente possa essere concretizzata. Andiamo a vedere la regina di spade. 2 di spade e 9 di coppe. Datemi un'altra carta per il 9. Ah, appeso. Mm. Io credo che qualcuno potrebbe come aver paura di annoiarsi in questa relazione. E per cui questa regina di spade viene per delimitare certi confini, perché comunque c'è insicurezza, ragazzi, ci sono dei dubbi, ma tenete presente che c'è anche qualche cosa che non si vede con il 2 di spade. Potrebbero essere dubbi interni. Diciamo che qui l'appeso c'è per darvi la possibilità di vedere le cose da un'altra prospettiva e in effetti poi ce l'avete anche qui. Messo così può sembrare come se si schiarissero i dubbi, andiamo a vederlo. Re di bastoni, sì, prenderete un po' di più in mano la situazione, secondo me. E 9 sì, e 9 di bastoni. La regina di spade vi servirà come per creare una vostra zona sicura, secondo me, dove creerete quello che è lo spazio per non annoiarvi. Cioè, se voi avete quella paura, per dire, o quel dubbio, potrebbe essere una relazione noiosa, è come se cercaste di capire e mettesse sul tavolo quello che vi serve per far sì di non far risultare la relazione noiosa. E difatti poi abbiamo un re di pentacoli, come se la cosa effettivamente si concretizzasse. Il Papa può parlare di contratti, matrimoni anche, ma accordi, cioè cose che, ok, si ufficializzano, mettiamola così. E anche il 6 di bastoni è uno degli arcani minori del Papa e dice un po' la stessa cosa. E la carta fa vedere che ha l'alloro, perché è la carta dei laureati, quindi quando si conclude un percorso con una vittoria. Quando si etichetta potrebbe anche essere, no? Qualche cosa, quando si definisce un percorso, ecco. Andiamo a vedere il Re di Pentacoli. Abbiamo l'eremita e la giustizia. Datemi una carta per la giustizia. Datemi una carta per l'eremita. Credo che sia una questione di delimitare i propri spazi qui. Spazi personali all'interno della relazione. Però ragazzi c'è un mago, qui qualche cosa inizia, avete la ruota della fortuna, avete un mago, avete un papa. Se fosse per esempio una questione lavorativa, potrebbe essere un nuovo accordo a livello lavorativo, può essere che all'inizio del periodo sia solo un accordo verbale, non sia ufficiale, e poi mano a mano che passa il tempo diventi sempre più ufficiale e definito. Comunque è come se ci fosse qualche cosa che si sblocca. Datemi una carta per la ruota della fortuna. 4 di spade e 8
E 8 di coppe. Potrebbe essere una questione di diventare osservatori di quello che vi manca e rimescolare un po' le carte in tavola, soprattutto se c'è questa paura di base di annoiarvi o che non sia proprio il lavoro per voi. È come un ok, però che cosa si può fare per rendere la cosa un po' più frizzante? Fatemi sapere se vi risuona perché è un messaggio un po' specifico, effettivamente. Ehm, Va bene, andiamo a vedere qualche oracolo. Voilà, tra due mondi. Quindi c'è come una trasformazione. Se prima si era in una zona grigia, si va verso quello che è il colore. Ombra e luce, potremmo anche dire. Notte e giorno. Buio e chiarezza mentale. Bellissima carta. Carta numero 3, carta creativa. Il 3 è il numero di creazione. E poi abbiamo carta numero 34, un aiuto. Credo che l'aiuto qui sia questa regina di spade, ragazzi. Nel senso che, vi dicevo, è un po' come stabilire la vostra zona di sicurezza. Questo non vuol dire necessariamente mettere delle regole fisse, però è come delimitare una carreggiata dentro la quale muoversi. Difatti, secondo me, non ci saranno molte regole fisse e vi dico che con la giustizia al contrario potrebbero anche esserci dei disequilibri, quindi occhio, mantenete alte le barriere, avete comunque un 9 di bastoni, non rilassatevi, non date tutto per scontato subito, però sento che comunque le cose si possano effettivamente evolvere in qualche cosa di più concreto e soprattutto abbondante, perché finiamo con un re di pentacoli e qui avete la ruota della fortuna. Superficialità, 7 mesi. E guardate, secondo me qui la cosa importante è definire dove sentite le carenze. In realtà questa lettura dovrebbe essere valida fino, diciamo, dipendendo dalla decade in cui siete nati, più o meno fino alla fine di marzo. Quindi quello che io vi dico adesso si può manifestare entro la fine di marzo. Però è anche vero che qui avete due volte l'appeso. Può essere che questo passaggio di vedere le cose da un'altra prospettiva, definire la carenza, definire le paure o comunque i dubbi e cercare anche di vedere da un altro punto di vista o delimitare la carreggiata entro la quale muoversi, può effettivamente richiedere più tempo. Perché? Perché si parte con un 7 di coppe. Quindi io ho come l'idea che prima ci sia da lavorare come una vostra visione della situazione, della realtà, dei vostri anche schemi di reazione, osservare effettivamente quello dove vi sentite carenti, come vi dicevo prima, rimescolare le carte e mettere nuovi punti fermi che sento metterete, ok? Quelli sento che li metterete. Come vi dicevo, la regina di spade vi servirà, però giustamente, siccome è una regina di spade, siccome qui c'è un 7 di coppe, è una questione di mente, bisogna cercare proprio di switchare a livello profondo e questi tipi di cambi normalmente richiedono più tempo. Ok, andiamo a vedere una meditazione di Findorn. Riempi il cuore e la mente con la pace, l'amore, la serenità e la tranquillità.
Fallo la sera, prima di andare a letto, come ultimo atto della giornata, e poi al mattino come prima cosa al risveglio. Quando avrai imparato a fare così, questo meraviglioso stato di coscienza entrerà a far parte della tua vita quotidiana. Per fare davvero bene qualcosa ci vuole pratica. Sviluppa la volontà di praticare e continua ad esercitarti a vivere una vita pacifica e serena, fino a raggiungere una padronanza tale che essa sarà parte di te. Comincia fin d'ora. E l'allenamento, e difatti anche qui vi dicevo, può essere che ci sia un periodo di tempo dove dobbiate abituarvi a ricalibrare prima il modo di pensare, secondo il modo di reagire, terzo il modo di percepire. Anzi, forse direi prima il modo di percepire, poi quello di reagire. Entra nel silenzio. Senti la pace e la serenità che scendono su di te senza che te ne accorga. In questo stato di pace perfetta chiedi e ricevi la mia benedizione. Poi vai, prosegui, animato dalla fede e dalla fiducia assoluta. Fai ciò che va fatto e sappi che io sarò con te lungo il cammino e che tutto andrà per il meglio. Più è grande il tuo compito, più grande è la fede ed il bisogno della mia benedizione. Impara a farmi entrare in ogni aspetto della tua vita, in modo che tutto sia benedetto da me. Non sono forse in ognuno di voi? Siine sempre conscio, in ogni momento. Bellissimi messaggi di chiusura, ragazzi. Io spero che la lettura vi sia stata utile, che abbiate trovato degli spunti interessanti di riflessione. Fatemelo comunque sapere nei commenti. Per sostenere il canale mettete like, date hype, iscrivetevi, condividete il video. Se volete iniziare un percorso di crescita con me, vi basta scrivermi una mail, io poi vi mando la lettera di presentazione dove vi spiego come funziona il tutto. Però tenete presente che lo stesso lavoro lo potete anche fare per conto vostro nella sezione degli abbonati. Anche lì tratto le credenze limitanti, sono divise per settore perché ce ne sono tantissime, quindi troverete quelle sull'amore, quelle sui soldi, sul lavoro, sulla bellezza, sul tempo, ce ne sono una serie. E in più in quella sezione tratto anche temi di metafisica, di metamedicina, vi do strumenti per pulire il campo energetico, insomma c'è una serie di informazioni che sono state messe lì a disposizione per aiutarvi nel vostro percorso di crescita personale. Comunque potete entrare nelle playlist con le copertine lilla, perché sono quelle per gli abbonati, e leggendo magari i titoli dei video vi rendete conto più o meno dei temi che vado via via trattando. Detto questo, ragazzi, io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!